Lavoro 5 giorni a settimana e me faccio un culo come una campana. Aspetto il venerdì per riposare, ma tu sei pronta già per nasciare. Rientro stanco peggio di un facchino, apro la porta e inciampo in un casino. Che so tutti questi impicci nell'ingresso? Che sa, cambia casa? Che è successo? Borse, valigie, pacchi, sci, scarponi. Au! E io mi sono rotto i coglioni. L'ultima volta che ho parlato al muro, c'hai tanti amici e va a sciare con loro. Io sì, due giorni voglio star tranquillo. Non mi puoi mica spappolare il cervello. Poi sulla neve ci divento matto. Io c'ho sempre un freddo che mi cago sotto. Alzo la voce, ma non serve a niente. Dopo una mezz'oretta sto al volante. Non ho mangiato e me vorrei fermare, ma tu stai in dieta e non ne vuoi sapere. Anzi, mi dici, forse ci conviene fermarci per montare le catene. Mi fermo. E le catene, non mi sbaglio, sono sempre dietro all'ultimo bagaglio. Scarico, monto e poi rimetto dentro. Un giorno o l'altro, giuro che te sventro. Guarda la coda su questa salita. Questo non è riposo, è una stronzata. Siamo arrivati, proprio un bel viaggetto, mo magno, penso, e me ne vado a letto. Ma è tutto chiuso e c'è il portiere solo. Qua chi c'ha fame se la pianta il culo. La voce tua mi segue per le scale. Amore, scendi! No, mi sento male. Ma gioia, mica andrei subito a letto. Chi, io? Per carità, e mica son matto. Allora torna subito, capito? C'è un bel ramino appena organizzato. Ma va? Davvero? Ma che ve serve il quarto? Intanto cominciate a entrare col morto. Date le carte un attimo che arrivo. Se non mi metto a letto, io non vivo. Me butto in branda prima che via giorno giocassero col morto, io mi addormo. Deve essere l'alba quando la tua voce a ricomincia e mi rimette in croce. Alzati caro, guarda che giornata, facciamoci una bella passeggiata. Facciamocene che? Ma vaffanculo a me, lasciami perdere, qua da solo. So stanco e non me vado a camminare, poi pago e faccio quello che mi pare. Da quando t'ho sposata non c'è inverno che non me fa incazzare col Padre Eterno. M'hai fatto comprare pure il coredino e io non so manca a naso lo slittino. Quando si va in salita sulla neve, le passeggiate so facoltative. C'ho freddo, la stanchezza mi si magna e io ogni volta vengo a far coglione qui in montagna. Valla a fatte sta passeggiata con qualche amica tua rincoglionita. Io dormo fino a prima di tornare. Io, lunedì a mattina, sto al cantiere. Un'ora prima di partire mi sveglio. Adesso mi comincio a sentir meglio. E per ritornare a casa già so pronto. Mo m'hanno su il facchino e paga il conto. Sempre più calo rimortacci loro. Se ci ritorno non sono mo vero. Qui vi ho i sordi, mica le caramelle. È chiaro che mi girano le palle. Poi pago tutto, senza batte occhio. Tanto me ce li fregano col cacchio. Da venerdì che viene non ce casco. Chi sei? Mi moglie? Io non te conosco. Del viaggio di ritorno ne parlamo? Raccontamo qualcosa o sorvolamo? Sull'autostrada pare di sta Monza. La gente fa gara a chi è più stronza. Tu intanto te sarai pure abbronzata, ma c'hai la faccia di una rimbambita. C'hai gli occhi che te cascano per terra. Più che una vacanza sembri stata in guerra. In fondo all'autostrada viene il bello, tocca affaccarci per arrivare al casello. Chilometri di coda, passo passo, con chi ci prova pure a farsi il passo. Guardate intorno, cerca fra sta gente qualcuno con lo sguardo intelligente. Chi dorme sul volante, chi sbadiglia, chi litiga con tutta la famiglia. Ma da stasera dico basta a sta caciara. Quando ritornerà venerdì a sera, voglio mangiare tranquilla a casa mia e andare a dormire
pure se tu vai via. Io non te proibisco di partire, ognuno può fare quello che gli pare. Per me sto viaggio è l'ultimo strapazzo. Tu e la montagna m'avete rotto il cazzo.